E noi è mbereri e corolo e combattere la città nel singolo, come ogni e cinciata vissettia, e abbiamo un momento così. Uno frittà di come gli angoli, e avanti da sua scendola in un po' di raffa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.